Senti adesso non mi posso fermare per il caffè, ci sentiamo dopo che devo andare a buttare Non ho sto un problema Ma non me ne frega un cazzo di questo caffè, lasciatemi in pace Tu Giovanna, ti a me? Ti riprendi? Giovane, Simo, porta a foglio un vincito E tutti in qualche problema, eh? Buon caffè Ciao